Damien Killeen here for In Art. This is our second evening at the Cincella Festival at the Monrev Resort. This is a beautiful resort on the edge of Taranto. We have a beautiful swimming pool here just next to the sea. Would you like to jump in? I would, but I haven't brought my swimming trunks, so remember to bring yours. Battiato, ha scelto proprio un personaggio a te caro, caro a tutti noi che nella sua musica, nella sua persona c'era veramente molteplici anime e sfaccettature. Ti sei approcciato alla scrittura di questo libro e quanto tempo anche ci è voluto? Allora, prima di tutto ci è voluto un po' a pensare se farlo oppure no e quando farlo, perché Franco non era mancato da molto quando ci abbiamo messo la testa, era meno di un anno. E abbiamo cominciato a parlarne con una casa editrice, tra l'altro a un certo punto a me è venuto in mente di coinvolgere Francesco Messina, perché? Perché Francesco Messina, oltre ad essere il compagno d'Alice, è l'autore delle copertine iconiche di Franco, dell'Arena del Cigale Bianco, La voce del padrone, eccetera. Era anche una persona che lo conosceva fin dagli inizi, dalle origini. Poi si erano anche persi per strada, anzi quando Franco fece il contratto, fece il contratto con la Polygram e con me, loro non... era un periodo in cui si erano un po' persi, però per tutta una serie di motivi che non è che non ricordo, ma che non c'è una ragione precisa. Ho saputo dopo che Battiato chiese a Messina un nome per l'etichetta che io creai dopo la Polygram. E Messina trovò il nome Nun, che aveva anche una grafica particolare, perché Nun è una lettera antica del cambiamento, eccetera. E l'etichetta indipendente che io fondai a un certo punto ho scoperto molti anni dopo, quando abbiamo fatto il libro insieme, che il nome l'aveva trovato Francesco, che io conoscevo attraverso Alice, con cui avevo fatto un disco proprio con la Nunma, e conoscevo Alice perché era amica di Battiato, ma Francesco non l'avevo mai conosciuto molto. Comunque Francesco ha scritto materialmente il libro, io ho pensato di farlo in questo modo e poi insieme abbiamo trovato tutte le foto del caso, abbiamo deciso di coinvolgere soprattutto e solo persone che avevano avuto a che fare con Franco e che lo conoscevano intimamente. Infatti questo è un libro importante, impegnativo perché è molto pesante, non te lo puoi leggere a letto, neanche in treno, ma è un libro bello perché ci sono tante storie, tante illustrazioni inedite, perché si può entrare all'interno della vita di Franco, del suo famoso transito terrestre, e c'è un po' tutta la sua storia raccontata da quelli che veramente ci hanno vissuto e hanno fatto qualcosa insieme a lui. Sono 16 capitoli che vanno dai libri di Franco al cinema, alla sua storia musicale, la sua ricerca spirituale, per cui fondamentalmente ha passato la vita a ricercare e a studiare. Damien Killeen here for In Art. Today I'm at the Cincella Festival at Monrev in Taranto. And I'm very happy to say that I'm with Stefano Senardi. Stefano was a very close colleague and friend of Franco Battiato. The name Franco Battiato, if you hear it in Italy, immediately draws respect and love. You could say in the English phrase, he was a national treasure. And I'd like to find out more about him and your relationship in this conversation. So my first question to you, Stefano, is for an English-speaking audience who maybe are not so familiar with the work of Franco Battiato,
can you summarize for us what is the particular appeal of Franco? Devo dire che Franco Battiato ha avuto molti cambiamenti, è stato un vero rivoluzionario che non si è mai fermato nella sua ricerca, ha dedicato tutta la sua vita alla ricerca musicale e anche poi vedremo spirituale. La ricerca musicale poi non si fermava a quello, ma era anche una ricerca artistica a tutto campo. A un certo punto vedremo che poi nella seconda parte della sua vita si dedicherà molto non solo alla pittura, che imparerà come ha imparato tante cose, ma anche al cinema, una sua vera passione. Per quanto riguarda l'English audience, Franco all'inizio della sua carriera negli anni 70 è stato il primo a usare il VCS3, un sintetizzatore che riproduceva questo suono circolare. Lui addirittura era alla Roundhouse di Londra, a un certo punto era l'headliner di un festival di musica elettronica. Poi negli anni ha abbandonato la musica elettronica, addirittura con un album in quegli anni che si chiamava Click, dove riproduceva suoni che venivano un po' presi, saccheggiati dalle radio e poi dalla musica elettronica, andò persino in classifica a un certo punto in Inghilterra, ma nell'ambito della musica di ricerca sperimentale. So it's Guglielmo Greco Piccolo here from In Art Up where you are for Cinzella Festival 2023, and here is very beautiful that we know already actually location, which is the Monrev near Taranto, completely by the sea. I know you can't see, but we can enjoy that. This very moment we are with a special new friend, which is Luca De Gennaro. He's a musician, expert on music, DJ, but mostly a new friend, because he mentioned 2-3 names that I really enjoy for that in his wonderful book, which is called Pop Life, which is not exactly only a sort of a making for nostalgic lovers of the 80s music and 90s music. It's a real journey in several different kind of phenomenon, historical phenomenon. So we would like to ask you, Luca, thank you to be with us tonight. Thank you. So why do we need a book like this in this particular kind of time? Because those years of the 80s, I consider the 5 years between 82 and 86, that are, I subtitled it I 5 anni d'oro, that means the 5 golden years of music, because that was a period in which music was everywhere. Music was in the life of everyone. That's why the title Pop Life, apart from the fact that it's a title of a song by Prince that came out during those years. It was a period in which many albums came out that were bestsellers, and technologically there was the first 5 years in which there was a global music channel on television dedicated to music, which was MTV, which was just born in August 81, and 82 was the year in which the compact disc was commercialized. So the habits of the people enjoying music and listening to music changed completely. You could listen to music everywhere, on the road, walking, in your car with the CDs and stuff, and that was the start of a moment in which a lot of new stars were born. Think about Madonna, or the big success of Michael Jackson's Thriller, which came out in '82, but also in which a few artists that we considered finished at the beginning of the '80s, because they had their golden time in the '70s, like David Bowie, Peter Gabriel, Bruce Springsteen, Tina Turner, had the big moment during those 5 years with their best-selling album. So it was a moment to explore after 40 years. It's always me, Guglielmo Greco Piccolo, for In Art Up Where You Are. We are always in Cincella, Parole, which is the second manche of the festival here in Monrev, in Taranto. At the moment, who's talking on stage is Massimo Zamboni, which is the author of this book, Bestiario Selvatico, but mainly he was the historical founder of the historical political rock band in the 80s and 90s, CCCP and CSIs, Consorzio di Suonatori Indipendenti.
at the moment interesting what Massimo say with a new life, completely immersed in the nature, with lots of animals and lots of different habits they never experienced before. Allora quel nome, lupo, si deve dire. Spauracchio delle fiabe infantili, il lupo è tornato, creando scompigli in una terra organizzata come l'Emilia. Porta con sé la felicità della natura, che di predazione ha bisogno per esistere in salute. Porta la gioia degli appassionati del suo carattere leggendario e porta l'accanimento dei suoi avversari di sempre. Fare la consegna ufficiale, ecco, ringraziamo Handmade La Factory per averlo creato la prima targa di Cinsella Parole, evviva! E ne approfitto anche per ringraziare tutti i nostri partner ufficiali che hanno permesso la giornata di oggi e le prossime, quindi l'INAIL, Coop, MLOG, il Comune di Grottaglie e di Taranto. Io diciamo che abbiamo la fortuna di poterli anche mischiare e mescelare insieme perché possiamo... Qual è il libro dopo? Qual è l'argomento Il libro dopo? dopo è questo concerto fatto dai Clash in Piazza Maggiore a Bologna, gratuito, free concert, in un momento politico molto complicato e particolare. La faccio breve così dopo Ne poi vediamo parliamo altre dopo, cose. certo. Esatto, però c'era stato a Bologna c'era stato il movimento studentesco, l'uccisione di Lorusso, e c'era stato si era creata una grande distanza tra l'amministrazione PC allora e la fascia giovanile della popolazione di Bologna, che era poi fatta da moltissimi studenti, perché nel 71 era stato aperto il DAMS. Poi altre cose, ma insomma va bene, quelle sono le cose più importanti. Quindi cosa succede? Succede che il comune, dopo un periodo di grande conflittualità, decide e pensa di provare a riavvicinare i giovani, facendo alcuni eventi, manifestazioni di vario tipo, che si concludono in questa prima domenica di giugno con il concerto gratuito dei Clash in Piazza Maggiore. Mare nostro, ascolta, ti prego, questa notte porta pazienza, c'è una barca in mezzo alle onde, è una barca che porta speranza, una vela in una motore, non c'è porto e non c'è faro, ma son tanti lì sopra, li vedi, quella barca è il loro riparo. Io Daniele, che comunque non è una passeggiata di salute, ma come potevamo tenerlo fuori, c'è questo pezzo che si chiama Sto vicino a te, non so se lo conoscete, e noi ve lo facciamo apposta perché non lo conoscete, ma domani sera chi verrà se lo troverà pronto, perché il libro parlerà di questo brano, e quindi siccome noi ce lo siamo imparato, questa sera lo imparare pure voi e lo faremo in cubano, non è vero? Schnazze tutti gli giorni per capire.
soprattutto grazie a tutti voi per essere qui questa sera. Un nuovo appuntamento, quello del Cinsella, con la direzione artistica di Michele Riondino, Stefano Senardi e Luca De Gennaro. In rappresentanza anche degli altri due. Buonasera. Riraccontiamo per chi non ci ha seguito i giorni passati che cos'è il Cinsella. Intanto è molto bello vedervi così numerosi questa sera, perché vi assicuro sarà una serata molto interessante. Io stesso sono molto curioso di vedere e di sentire quello che succederà. Allora, noi ci siamo inventati un momento in cui dare importanza ai libri che parlano di musica, o i libri scritti da musicisti, o i libri che in qualche modo, come nel caso di quello successivo di Cosmo Damiano D'Amato, accarezzano la musica partendo da altro, nel caso suo da Maradona, ma insomma poi sentirete, è un percorso molto curioso. E quindi per la prima volta qui a Taranto e qui al Monrev dedichiamo 3 giorni, questo è il terzo ed ultimo, a chiacchierare di musica scritta in qualche modo. E quindi direi che quello che veramente è un campione della musica scritta da tanti anni è il primo ospite della serata, che è Gino Castaldo, che intanto invitiamo. Gino Castaldo con noi per quest'ultimo appuntamento. Finiamo col botto. Sì, esattamente. State creando un'aspettativa eccessiva, secondo me. Ma così buona. poi funziona meglio la performance, se c'è l'aspettativa dei cantautori. Quindi innanzitutto ti faccio la prima domanda. Cosa ti è saltato in mente di come mai hai centrato questo periodo e hai voluto raccontarlo in questa maniera, direi inedita per un critico musicale? Sono contento, sì, che tu lo dica, perché l'idea era quella. Nasce da una provocazione. A volte gli editor sono degli stimolatori interessanti. Allora l'editor Mondadori, con cui avevamo fatto Lucio Dalla, allora lui così mi stimola e mi dice: conosci un libro che si chiama Il tempo degli stregoni? Io dico no. Lui dice: peccato, perché è un libro bellissimo, insomma io me lo compro subito, ed è praticamente racconta 10 anni dei primi del Novecento in cui si è fondato il pensiero filosofico moderno, quindi seguendo le vite e le idee di Heidegger, Bertrand Russell, ma scritto con passione da romanziere, quindi è un libro che ti apre la mente perché ti spiega. E lui mi dice: esiste nella canzone un periodo così? Io ci ho pensato per un po', poi l'ho richiamato e ho detto sì, secondo me un periodo in cui si è formato, cioè quello che noi oggi pensiamo della canzone d'autore, comunque della canzone di qualità, quell'idea lì non è nata in quel momento, ma lì veramente è diventata cioè ancora oggi l'immaginario che noi abbiamo oggi dipende da quei 2 anni cruciali in cui è successo di tutto. Allora da lì la voglia, l'editor ha detto sì, mi piace. I'm a generational person that grew and known Renato Zero, for example. So the question is, in one of your last interviews in radio, you were saying we need to take the current music and the current time of another era or era, if you like, of time of our history. So the music of the last past years is gone. Yeah. But are you really still in the place, or you can think, for example, link a monster like Renato Zero, we would think David Bowie, for example, and now Achille Lauro, there's still a circle which is going on to take, completely join 3 different generations? This is the first question. Non credo, nel senso che sì, ovviamente ci sono artisti della vecchia generazione che continuano molto bene, e se vai ai concerti è vero, succede, se vai a vedere Vasco Rossi capita di vedere magari i nonni, i genitori, i figli, succede anche con Renato Zero. Quelli sono casi eccezionali, perché ovviamente quel tipo di arte rimane per chi la fa ancora, ma dal punto di vista dell'invenzione, dal punto di vista stilistico, è una storia del passato, cioè nessuno lo fa più come loro a quei livelli, quindi in quel senso dico è una storia finita. Stiamo vivendo una rivoluzione che non c'è mai stata, di una potenza devastante, nel bene e nel male, che sta cambiando tutte le regole, quindi è qualcosa che noi stiamo vivendo ancora, quindi nessuno, se qualcuno oggi ti dice succederà così, mente, perché nessuno sa dove saremo fra, anche
Tra un anno o due, perché è tutto molto Maybe veloce. less. Maybe less, perché è tutto molto veloce, ma è come quando si è dentro una rivoluzione, è impossibile capire dove porterà, ma questo sta succedendo. Quindi io credo che dobbiamo essere ottimisti, aperti, sperare che queste storie, cioè le storie comunque possono essere ispirazione, fonte di una rinascita in questo momento. Però quella è una roba che è legata a un periodo che oggi non c'è più. Simona Molinari, Egidio Martelli, Martelli. Cosimo Damiano D'Amato. Io credo che esista da qualche parte, prima Gino parlava di Vasco, ne esiste un Roxy Bar da qualche parte, un bar dei poeti, no? Dove tutte le grandi anime si incontrano e lì si rivedono, continuano, no? a portare avanti il secondo tempo della vita, diceva Lucio Dalla. Quindi mi piace pensare che questa sera a questo bar dei poeti ci sia Cinzella, che è stata l'educazione sentimentale di molti tarantini, mi hanno raccontato, ma ci sono anche tutti questi grandi poeti, magari Lucio Dalla, magari Mercedes, Maradona e magari anche tutti i bambini innocenti di Taranto. Quindi mi piace pensare che esista, diciamo, questo bar e questa vita ancora. Gracias a la vida que me ha dado tanto, medio sus celos, que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo su fondo estrellado, y en la multitud del hombre que yo amo. Quando siamo andati via dal Medimex abbiamo ricevuto il nostro primo locandina di Cinzella Festival, la tecnologia. Non credevamo, poi aveva detto Franz Ferdinand, che sono gruppi che da noi si vedono, non voglio dire quasi a livello di Pulse, ma siamo bravi. Poi ho detto, noi abbiamo avuto al momento la possibilità perché dovevamo tornare sopra, come abbiamo seguito a distanza. Taranto in realtà è la città più antica di Roma, 320 anni prima di Roma c'era già Taranto, i romani non lo sanno. Tu credi che la città possa davvero avviare un futuro come cultural industry, come avvengono anche nelle altre nazioni, non necessariamente britanniche? Questa è una bella domanda, perché implica un ragionamento molto lungo. Cioè, Taranto deve puntare a questo tipo di obiettivi, però per far sì che questo obiettivo possa essere realizzabile c'è bisogno di un forte lavoro, di un forte lavoro antropologico. Cioè per trasformare Taranto, città capitale della Magna Grecia, come dici te, la più antica città, ancora più antica di Roma. E Taranto è una città che ha ospitato negli anni '80 i Bauhaus, Siouxsie and Banshees, Bauhaus, Soundgarden hanno suonato a Taranto. Quindi è una città con una forte radice musicale e culturale. Ecco, io vorrei, grazie ad Afrosei, a Cinzella, al Medimex, il Medimex nasce perché Cesare Veronico, il direttore artistico, anche l'ideatore di Medimex, ha visto in Taranto una potenzialità. Infatti è riconosciuto dai baresi stessi e dai cesi stessi che una piattaforma del genere così naturale, Scancananzi, noi abbiamo incontrato e hanno detto che loro non pensavano che ci potessero fare un concerto a 2 centimetri dal mare. Quindi... Esatto, ma Scancanensi, ma Franz Ferdinand, Kraftwerk, sono tutti artisti che dopo aver suonato, e questa è la cosa bella,
dopo aver suonato di Franz Ferdinand, dopo aver suonato al Cinzella, sono andati in giro per Grottaglie a farsi le foto nella città delle ceramiche, sono andati al museo, al Martà, gli artisti che noi ospitiamo. Anche sui Sendaci l'hanno fatto. Sì, Hanno dedicato una copertina del loro disco con le greche dopo aver visto il Martà. Adesso parliamo del 1984. Esatto. E noi vogliamo continuare in quella direzione, quindi gli artisti che noi ospitiamo sono artisti che sfruttiamo, cioè nel senso vogliamo metterli al Martà, fargli vedere la città vecchia, portarli in giro, perché loro sono lo strumento attraverso il quale poter promuovere il nostro territorio. Sono poi followers, no? Sono dei lovers. Sì, ma a me piace pensare, presente gli uomini sandwich. Ah sì. Perché? Che sandwich. Gli sandwich. Cioè adesso loro porteranno, cioè, noi la nostra intenzione sono messaggeri, ma anche gli artisti che vengono a suonare al 1° maggio a Taranto. Noi li portiamo prima a fare un giro della città, li portiamo a far vedere la fabbrica, li portiamo a vedere i quartieri problematici, perché per noi è importante che l'artista torni a casa sua e possa scrivere una canzone su lui, possa scrivere una storia, perché noi possiamo vivere attraverso i racconti che gli artisti fanno e noi viviamo attraverso le canzoni che gli artisti scrivono. Di altro ti vogliamo lasciare con qual è il tuo prossimo lavoro filmico? Ti volevo lasciare quale sarà il tuo primo vero disco rock? No, quello no. Sì, te lo vogliamo chiedere. Scusa, ma te lo dobbiamo chiedere. Quello purtroppo sarà difficile perché io nasco come amante e avrei tanto desiderato fare la rockstar, ma non ci sono riuscito, non sono un buon musicista e quindi amo il punk. Però purtroppo non credo farò un disco mai. Chissà. Scriviamo qualche testo? Sì, magari, quello sì.